Ma chi è? Andiamo, che è quasi pronta, eh? Coraggio! Fermi, fermi! Ma noi abbiamo fame! Eh, pure io! Tenite, che è quasi pronta, eh? Forza! Tu sei mezza bagnotta, no? Sì! E allora vieni qui, a controllare il fuoco, via! Senti, prete, è il fuoco che te lo controlli tu! Ma tu non sei il capo! Eh, certo! Beh, un capo è sempre capo! Cosa credi? Che controllare che il fuoco non si spenga è una cosa da bambini, è una cosa da capi! Dai, vieni qua, dai, su, forza! Tu, distribuisci le ciotole e tu i cucchiai, via! Anzi, che si scuoce! Stai già un po' se è pronta, vieni un po'! Com'è? Va bene? È buona! Eppure è buona! Dai, forza, su! Se magna! A me! A me! A me! A me! Arrivo, arrivo! Ecco qua! A prete, buoni soldi per pagarti questa brodaglia mica ce l'abbiamo! E chi ha chiesto i soldi? Allora che dovevamo fare? Dovevamo venire a qualcuno? No, consideratelo un regalo di compleanno! Chi è che oggi compie gli anni? Boh! Come boh? Io non so nemmeno quando sono nato! E neanche io! Boh, manco io! E tu? E che ne so! Nemmeno io! E allora, diciamo che oggi è il compleanno di tutti e festeggiamo! Vabbè? Oh, via, forza, festeggiamo! Al capo! Al capo! Sì, dai! E' da me! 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 E' finita! E' finita! E' fin... E' finita! E' finita io! Pure io! E' da me! Per favore! Per favore! Per favore! Per favore! Per favore! Dai, per favore! E' ma adesso è... Ancora! Ancora! Io per il mio compleanno vorrei avere sempre la panza piena! Ah sì? Io vorrei avere due panze piene tutti i giorni! Io vorrei avere tanta minestra! Io vorrei diventare buona e andare in paradiso! Se te lo senti in paradiso ti cacciano a caccia in culo! E invece tu, si prete! Cosa vorresti per il tuo compleanno? Ma io sono felice così! Ma se non c'è niente! Appunto! Ancora! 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 Ancora è finita! Ancora! Io invece vorrei essere re! Così c'è i salvi che melavano! E' come la canzone! C'è chi ama la ricchezza e vestirsi come un re! Ma quale re? Quelli hanno un sacco da fare! Io voglio essere una nobile! Non fanno niente! Ah sì? C'è chi non vuole fare niente e non vuole faticare! Ma per me? No! Non va! Io preferisco un'altra cosa! Il paradiso! Dillo un po', Michele! Cantalo! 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 Come dico io però! Paradiso! Paradiso! Bravo! La seconda! Paradiso! Paradiso! Adesso la terza! Attenzione! Preferisco il paradiso! Preferisco il paradiso! Tutta insieme adesso! Paradiso! Un! Paradiso! Un! Preferisco il paradiso! Bravi! Paradiso! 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 Paradiso!